Eccolo qua, devo dire un prodotto eccezionale. Ne ho usato vari tipi negli anni e mi si è sempre rotto entro l'anno. Invece questo qua si vede che la qualità costruttiva c'è, la differenza si vede. Pagato poco più di quelli a basso prezzo, veramente perfetto. Cosa di pregio, anche l'attacco funziona molto bene. Non è delicato come gli altri che dopo un po' inizia a piegarsi e rompersi. E funziona anche per gonfiare i palloni. Si può usare questi qua che ho comprato qui su Amazon. Basta agganciare questo qui all'interno e si può gonfiare tranquillamente i palloni da calcio. Perfetto.